Queste qua per esempio sono firrizzi, è la ferula, è un legno leggerissimo che però è resistente e viene raccolto d'estate e lavorato così per formare questi sediolini. Sono degli sgabelli dei nostri nonni, dei nonni siciliani. Quelli più grossi infatti ci si può sedere, quelli gli altri sono per bellezza. Questi qua invece sono tipo quelli per soffiare il fuoco, quando si prepara la brace, e sono fatte di canne, e la canna questa magari si può lavorare tutto l'anno. Questi venivano fatti in passato e lei li riproduce così come... In questo modo. Poi abbiamo vari canestri, panieri, ceste fatte con... questo qua per esempio è fatto con il legno di ulivo, che è più resistente. E poi la loro disponibilità per fare, si può fare per esempio per raccogliere i funghi, la frutta, tutto quello che uno può fare. Ma come ha imparato? Perché ci vuole un po' di abilità, oltre che tanta pazienza. Queste cose prima li faceva mio padre, però siccome era un po' geloso, che aveva paura che mi facevo male con le forbici, le cose, poi ho imparato da autodidatta, un po' alla volta, facendo tanti tentativi fino a quando riusciva quello che era. Questo è per esempio un paniere col coperchio che si può utilizzare tipo come un cestino da picnic. Quello è pure per metterci dei fiori che sta all'impiedi. Un portavaso? Sì, come un portavaso, si possono mettere fiori secchi oppure i fiori verdi con un piccolo appoggio. Queste invece che ho in mano sono le corone che si usano per la festa del 3 maggio. Vengono messe in testa ai bambini, agli adulti, perché è una devozione che facciamo verso il Santissimo Crocifisso, a questa maniera così. E si fa la processione, è molto sentita, è una festa di passione, non è festa di cantanti, di divertimenti. E si realizzano pure queste con i rovi oppure con le cose che vengono fuori, gli asparagi, praticamente un po' di tutto. Il 3 maggio poi li indossano i bambini in Sì, particolare? i bambini che fanno la processione camminando all'indietro per avere di fronte la statua del crocifisso. Per tutto il percorso gridano pane e paradiso, misericordia al Signore. Allora, abbiamo detto che si utilizzano tanti materiali, quindi il cesto può essere realizzato con materiali diversi? Salici, canne, ulivi, poi ce ne sono altri, magari tutte le erbe che sono di fiume, sono adatte al cestaio, a fare tutti i tipi di cesti. E poi, come ripeto, l'utilizzo uno può fare una cosa per bellezza, perché magari ci sono le cose di plastica, i secchi, le cose, però è sempre una cosa più bella e la frutta si conserva bene perché prende aria e è sempre una cosa più naturale rispetto alla plastica e le cose di... Sappiamo che tanti visitatori sono incuriositi dai suoi oggetti. Sì, infatti li esponiamo quando c'è un'occasione buona per vedere la gente se li vuole comprare, ma anche per vederli soltanto, non è che ci deve essere quella cosa di interesse per forza. Ci sono dei periodi dell'anno ben precisi per andare a raccogliere il materiale e poi anche per lavorarlo. Sì, deve essere pieno inverno perché praticamente tipo dal salice devono cadere le foglie e deve essere bello robustito dal freddo dell'inverno. E si tagliano, si fanno asciugare per un po' e poi si cominciano a lavorare.